amici telespettatori, siamo di nuovo a San Vito, famosa località balneare turistica in provincia di Trapani, e siamo qui questa sera per fare la solita domanda della settimana, e cioè qual è la cosa più bella che hai fatto nella tua vita. Ne approfittiamo anche perché quest'oggi so insomma che c'è anche la sagra del couscous, per cui ci sarà un mare di gente, amici miei, e noi saremo lì appunto per intervistare queste persone. Ok? Venite con me, venite con Alberto, dai, andiamo. Che cosa sono questi? Sono le uova di mugine, Le uova di mugine? il cefalo. Essiccate? Sì, E come si mangiano? tagliate a pezzettini e condite con un pochettino di olio e limone. È una specialità di San Vito? Ok. Sardegnola più che San Vito. Come? È sardegnola più che San Vito. Sardignola? Tu sei di San Vito? Siamo di San Vito, noi siamo tutto lo stand di San Vito, la nostra produzione viene fatta tutta qua a San Vito. E presentate qua, e questi sono i vostri prodotti praticamente? Sempre che fanno parte insomma. Tutti questi prodotti sono di San Vito. Ho capito. E questo di qua che cos'è? Il tonno grattugiata, Bottarga di tonno grattugiata. per andare a fare la pasta, Ho capito, è una specialità anche specialità trapanese. trapanese. La salsiccia di tonno, salsizzella di tonno. E questa come si mangia? Questa è tagliata a fettine condita con un pochettino di olio e limone. Tagliata a fettine, condita con un po' di olio e limone. Andare ad aggiungere dei prodotti privi di sale. Come? Andare ad aggiungere dei prodotti privi di sale, pomodoro, insalata, delle patate, Ho capito. Semplice, praticamente come il salame. come il salame. Esatto. E queste invece? Queste sono le uova di tonno. Le uova di tonno. Le uova di tonno. E come si mangiano? Questa è tagliata a fettine sempre con il pane o farla essiccare e poi fare pure gli spaghetti. Ho capito. Grazie sempre, ciao. Ciao amici telespettatori, siamo proprio in mezzo alla saga del couscous. Amici telespettatori, è proprio incredibile, un mare di gente, un caos terribile. E stiamo per assaggiare il liquore. Sì, molto. Lei fa assaggiare qualcosa? Sì, le faccio assaggiare l'olio al limone e al basilico. L'olio al limone e al basilico. Questo sarebbe? Limone. Al limone. Buono. E questo è super. Questo qua. Super. E li fate voi? Sì, sono la titolare dell'azienda, abbiamo l'oleficio qui a Erice e quindi facciamo alta qualità con le varie riconoscimenti in tutto il mondo. Ho capito. Grazie. Auguri. Amici telespettatori, siamo sempre qua a San Vito. C'è un mare di gente, amici, un mare di gente. È incredibile, una festa così bella, la sagra del couscous. Se guardate attorno, stasera ci sarà anche uno spettacolo, sempre in onore del Couscous Fest. Ci sarà un complesso che suonerà, non so chi è, ma comunque. Ma venite con me, vediamo insomma, cerchiamo qualche storia da poter registrare. Amici telespettatori,
Questo sarà il complesso che suonerà stasera e canterà. Vedete che bel palcoscenico. Sentite i rumori delle batterie. Bellissimo, davvero uno spettacolo eccitante. Bello davvero. Davvero bello. Qual è la cosa più bella che hai fatto nella tua vita? Questo? Io ne ho fatte tante cose belle nella vita. Una, scegliene una, la più bella di tutti, magari che tu non ti puoi scordare. Non lo so. Non so, magari aver conosciuto un bel ragazzo, non so, aver avuto una storia d'amore bella. Una cosa bella che tu praticamente ricordi sempre, anche nei momenti tristi. Dillo tu. Tu? No, non lo so, non mi viene in mente, in questo momento mi spiace. Non ne hai fatte cose belle nella No, tua ne ho vita. fatte di tante, anche il fatto stesso di essere qua oggi, però così al momento non mi viene. E per te? La mia bimba. La tua bimba? Questa vedi già una cosa bella. Guardare quel ragazzo, Quel ragazzo col cappello? no l'altro. Quello a fianco che si tocca gli occhiali? Sì, però non glielo... Mentre per te? Dai, sbilanciati, dai. Non lo so. Ah! Avere comprato la mia borsa cavallina. Che bella! Che borsa è? Borsa cavallina? Bella, bella. Va bene, complimenti. Come ti chiami? Sabrina. Tu? Rosy. E tu? Valeria. Ok, grazie. Ciao ciao. Salve, sono di Stranamore Siciliano. Potrei farti una domanda? Sì, Come ti chiami? io mi chiamo Giuseppe. Giuseppe, allora ascolta, qual è la cosa più bella che hai fatto nella tua vita? Ma di cose belle ne ho fatte tante, però penso che la cosa più bella che ho fatto è stata quella di sposare mia moglie che mi ha regalato 2 gioie meravigliose nella mia vita. Ok, grazie Giuseppe. Ciao, buona passeggiata. Qui si assaggia pure. Salve. Si assaggia qui? Che sono timide. Però sono carine, guarda. Che sono dolci. Ciao, tu sei? Gabriella. Tu? Valeria. E tu? Melania. Melania, ditemi che cos'è che si assaggia stasera? Questo è olio extravergine di oliva siciliano della Barbera. Ah, Quello che facciamo degustare è il frantoia e avrei il piacere di farglielo assaggiare mentre mi sta intervistando. grazie. Vola. Questo è un medio fruttato che contiene tutte le migliori olive siciliane, la Cerosola. Come hai detto? Che questo è uno dei migliori oli della nostra azienda, contiene tutte le olive siciliane o comunque quelle più particolari che sono la cerasuola, la biancolilla e la nocellara del Belice, che dà questo gusto molto intenso. Bello, complimenti. Ciao ciao. Cos'è questo? Questo è il liquore di liquirizia. Liquore di liquirizia. La fate voi? No, la facciamo in Calabria, in provincia di Cosenza. Ho capito. È in occasione della sagra del couscous qui a San Vito. Qua rappresentiamo la regione Calabria proprio in occasione del Couscous Fest. Ho capito. Sto assaggiandolo. Bellissimo. Un liquore ottimo, è proprio una crema di liquirizia. Bella, complimenti. Grazie. E poi oltre a questo cosa avete? Allora qua rappresentiamo tutta la regione, quindi abbiamo dai salumi ai formaggi DOP, le creme particolari, le salse per poter condire le carni, fare bruschette e poi tutta una serie di liquori. Abbiamo il liquore al peperoncino, il cedro digestivo, il cedro a riserva, il cedro candito, dolcetti, fresini. Tutta una serie di cedri praticamente. Tutti ovviamente prodotti in Calabria perché Noi siete calabresi? esatto, rappresentiamo la regione Calabria in questa bellissima manifestazione che si organizza a San Vitolo Cup. Siamo da anni che veniamo qua, siamo felicemente contenti di partecipare ogni anno a questo importante e grande evento. Ok, vi ringrazio. Buon lavoro. Arrivederci. Posso farti una domanda? Sì, prego. Qual è la cosa più bella che ha fatto nella sua vita? I miei 2 figli. Per lei? Mio figlio e aver conosciuto mio marito. Ok, bravi. Indubbiamente, se- Vi ringrazio. Arrivederci. Cosa fate di bello voi? Allora, ti chiami tu? Pietro, Pietro, cosa fate di bello? diamo il couscous. Date il couscous, fate degustare il couscous. Ok, siete di San Vito? Sì, siamo di San Vito. E lo fate voi il couscous? Sì, Di pesce, di carne? di pesce, di carne e di verdure. Di pesce, di carne e di verdure. E quanto fate pagare per il couscous? Noi niente, è la biglietteria che fa i biglietti. E quanto si paga? Non saprei.
Vuoi assaggiare? Prego, assaggiate, prego, se vi piace fate il biglietto. Vedete amici telespettatori, stanno facendo degustare il couscous. E questo sarebbe il couscous di pesce? Il couscous di pesce. Chiedere direttamente al Qual era il problema? Mi dica. Problema nessuno. Questo è il classico couscous di pesce alla sanvitese. Alla San Vitese? Sì. Che lo fate voi? Sì. Esattamente lei, che è il cuoco. Io non sono un cuoco, mi diletto. Perché a me piace cucinare e non mi diletto, ma Come si chiama lei? io mi chiamo Tore, E di dov'è? di San Vito. Faccio il cuoco per diletto. Il cuoco per? Per diletto. Per diletto. Da molto tempo? Da sempre. Grazie. Vedete amici telespettatori? Mi hanno fatto degustare il couscous, ora lo assaggiamo. Buonissimo. Complimenti, Grazie. Complimenti davvero. Buon lavoro. Grazie. Tipi strani, vestiti da pelle rossa. Vedete amici telespettatori? Uno è toro seduto. Ma andiamo a domandare perché è vestito così. Ciao, sono di Stranamuri siciliano, posso farti una domanda? Come mai sei vestito così? Non parlo italiano. Come mai sono, Intervistata però come mai sono vestiti così? perché loro fanno musica di diverse Musica etnica? italiane, sì, sono Apache, Incas, Lakota, Quindi è una forma di pubblicità e praticamente. loro hanno un misto anche di vestimenti come è mista la musica, non vuoi... Ho capito. Va bene, grazie. Quindi praticamente per vendere i loro CD automaticamente si vestono così. Non so chi sono. Ma siete di Antenna Sicilia? No, Tele 8. Ah, Tele 8 di Mazzara? Fare le immagini, cose. Un attimo il veloce, Qual è la cosa più bella che mi hai fatto nella tua vita? La musica, studio la musica io, quindi la cosa più bella. Come ti chiami? Giuseppe. E quanti anni c'hai? 21. Ok, ti saluto, ciao. Qual è la cosa più bella che hai mai fatto nella tua vita? La cosa più bella, fare una bambina. Come ti chiami? Daniele. Quanti anni c'hai? 35. Ok, ti saluto, ciao. Prego, ciao ragazzi. Salve, questi sono tutti prodotti vostri? Sì, sì, tutti prodotti di origine siciliana, prettamente siciliana. La vostra specialità? Olio extravergine d'oliva. Ho capito. E questo è l'assaggio? Sì, prego. Grazie. Buono. Stella, accomodati. Dai. Vediamo anche Stella che sta assaggiando. Sentiamo il suo parere. Certo. Com'è? Buonissimo.
Buonissimo, complimenti. Grazie, grazie a lei. La ditta come si chiama? Tenuta Ducale. Arrivederci. Buonasera, salve, sono di Stranamore Siciliano. Che cosa fate di bello voi qui? Questo è uno stand divulgativo, Cioè? è il vivaio governativo. Il vivaio governativo? Sì, è un organo dell'assessorato dell'agricoltura e delle foreste. Si occupa di ricerca. Ho capito, io sinceramente mi sono fermato perché ho visto una bella ragazza, ho detto ora la devo intervistare. Gentilissimo, davvero. Allora, posso fare una domanda? Sì, fai. Qual è la cosa più bella che hai fatto nella tua vita? Io penso che la cosa più bella sia viaggiare, in generale. E tu l'hai fatto? Oddio, non mi sono spinta quanto avrei voluto spingermi, ma magari sì. Ok, complimenti. Come ti chiami? Martina, Dove sei? di qua, San Vitese. Ok, complimenti Martina. Ciao, buon lavoro. E a voi. Amici telespettatori, vediamo anche un palco montato con un bel complesso che stanno facendo un concerto. Non so che tipo di concerto è, ma comunque. Ciao, sono Enzo di Stranamore Siciliano. Posso farti una domanda? Dimmi. Allora, qual è la cosa più bella che hai fatto nella tua vita? Viaggiare. Ok. Grazie. Ciao. Sono Enzo di Stranamore Siciliano. Posso farti una domanda? Sì. Qual è la cosa più bella che hai fatto nella tua vita? Non saprei, ne ho fatte diverse. La ristorazione. Ok, grazie, ciao. Stranamore Siciliano, qual è la cosa più bella che hai mai fatto nella tua vita? Tu? La cosa più bella che hai mai fatto tu nella tua vita? Qual è? Non me lo ricordo, veramente. Ok, ciao. Sono Stella Stranamore Siciliano, qual è la cosa più bella che hai mai fatto nella tua vita? Io non so, di cosa più bella che ho fatto nella mia vita, non so, quella di venire qui. Come ti chiami? Franco Martinotti. Ok, ti saluto, ciao Franco. Ciao, sono Stella di Stranamore Siciliano, qual è la cosa più bella che hai mai fatto nella tua vita? Ma sinceramente stare insieme a lei. Come mi chiami? Alessandro. E tu? Caterina. Ok, vi saluto, ciao. Grazie. Allora, come ti chiami? Io Antonino. Antonino, sei di San Vito Lo Capo? Sì. Ascolta, qual è la cosa più bella che hai fatto nella tua vita? Mio figlio, siamo mia moglie. Bella cosa. Ok, grazie. Tu? Io ancora studio. E la cosa più bella che hai fatto finora? Un viaggio. Hai fatto? Cioè che ti ricordi che ti è piaciuto proprio assai? Ungheria. Un viaggio in Ungheria? Sì. Come ti chiami? Budapest, Vito. Grazie Vito. E tu invece? Niente di particolare. Vabbè, ma una cosa almeno che ti ricorderai, una cosa bella, che ogni tanto magari ricordi per sentirti meglio, nei momenti più tristi magari. Solo lavorare. Solo lavorare. Cioè finora non hai fatto mai una cosa bella che ti ha procurato magari soddisfazione, piacere? Fino ad ora no. No. Comunque speriamo che la farai, giusto? Sì, come ti chiami? Giacomo. Giacomo, grazie Giacomo. E tu? La cosa più bella, la mia famiglia, mia moglie e mia figlia. Anche questa è una cosa bella. Come ti chiami? Pino. Ok, grazie ragazzi, buon lavoro. Ciao. Salve, sono di Stranamore Siciliano, posso farti una domanda? Come ti chiami? Giovanna. Sei di San Vito Lo Capo? No, di Trapani. Di Trapani, ascolta, qual è la cosa che hai fatto nella tua vita più bella? La cosa più bella che hai fatto? Per il momento non mi viene in mente. Non hai fatto cose belle nella tua vita, magari che tu li pensi nei momenti magari tristi? Sì. No, forse non si possono dire. Non si possono dire una cosa bella? Ma una cosa bella. Una cosa praticamente che ti ha procurato soddisfazione, che sei stata contenta di averla fatta? Non lo so, non mi viene per il momento proprio vuota di. Sei confusa? Sì. Ok, grazie. Perché sono tante comunque. Ok, grazie Giovanni. Di niente. Ciao. Ciao.
Ciao, sono di Stranamuro Siciliano, come ti chiami? Roberto. Roberto, allora dimmi qual è la cosa più bella che hai fatto nella tua vita? L'amore. L'amore? Sì. Bella, una cosa proprio bella. Ok, grazie, ciao. Ciao. Salve ragazze, sono di Stranamuro Siciliano. Come ti chiami? Valentina. E tu? Liliana. Siete di San Vito? Trapani. E tu? Marsala. Di Marsala sei? Ascolta, ti posso fare una domanda? Qual è la cosa più bella che hai fatto nella tua vita? Nella mia vita? Dai, coraggio. Una cosa più bella, la cosa praticamente che ti ricordi, che ti dà conforto nei momenti tristi. Il mio primo concerto. Il tuo primo concerto, tu suoni? Sì, Suoni e canti o suoni solo? suono. Mentre per te? Mentre per me sicuramente la nascita di mia sorella. La nascita di tua sorella? Sì, una È gioia, stato il momento più bello. una grande gioia, irripetibile sicuramente. Ok, ti ringrazio. Grazie anche a te. Ciao ragazze. Ciao, sono Alberto di Stranamuro Siciliano, posso farti una domandina? A me? Sì. Come ti chiami? Stefania. E tu? Giuliana. Siete di San Vito Lo Capo? No, Trapani. E tu? Trapani. Siete sorelle? No. No. Amiche? Sì. Allora ascolta, qual è la cosa più bella che hai fatto nella tua vita? Ora su due piedi. Pensaci. Infatti. La cosa più bella, una cosa magari che quando... Le immersioni. Le immersioni? Sì. Ah, sei sommozzatore? Sì. Primo, secondo o terzo grado? Primo. Primo grado, complimenti. Mentre per te? La laurea. La laurea, sei laureata? In che cosa? Scienze e tecnologie della moda. Complimenti. Grazie. Ok, grazie ragazze. Ciao ciao. Io sono di Stranamuro Siciliano, tu sei? Marocco. Sì. Come ti chiami? Mohammed. Mohamed, Sì. ci potevo scommettere che ti chiamavi Mohamed. Sì, sì. Va bene, dimmi Mohamed, qual è la cosa più bella che hai fatto nella tua vita? Questo lavoro di qua, lavoro che ho fatto io sono lavoro. E Sei poi- praticamente contento che tu lavori qui, Sì, sì. giusto? Sì. Quanto tempo è che sei in Italia? 4 anni. 4 anni. Sì, sì. Sei single o sposato? No, singolo. Single. Sì. Quanti anni c'hai? Io 19. Ok, grazie Mohamed. Prego. Ciao, buon lavoro. Grazie, ciao. Oh yeah!